eccoci e qua siamo al posto del cavolo posto stupido ma cazzo ma sotto lì figaro Simo ma sotto di qua non si riesce a fare un sentiero porco diavolo ma sotto qua figaro Simo ma non riusciamo a fare un passaggio sotto qua là riesci a imbuccarlo e fa niente ma almeno passi senza farla venire giù smorza si oggi non sei in forma si vede che non hai formato sto pensando se farlo a zero a zero guarda che arriva ma che questa pesa è un cancello è un cancello